Ciao ragazzi, io sono Riccardo, bentornati nel mio canale YouTube. Oggi vi farò vedere gli articoli che troveremo in vendita al Lidl da giorno 6 giugno. Solitamente vi faccio vedere il volantino cartaceo, oggi invece vi farò vedere il volantino direttamente dal tablet. Perché? Prima perché oggi è lunedì e il volantino esce sempre il martedì. E poi perché ho preso il Covid, quindi non posso uscire da casa e non potrei andare a prendere il volantino. Quindi approfittiamo. Guardiamo quello che troveremo in vendita, commentiamolo assieme. Di tutto ciò che già ho recensito vi accennerò qualcosa e vi lascerò il link nel primo commento e nella descrizione. Di qualcos'altro invece commenteremo in modo più approfondito. Insomma, come al solito cercheremo di studiare per bene tutti gli articoli che ci proporranno, che questa volta devo dire obiettivamente sono tantissimi, forse mai visti tanti utensili tutti assieme alla Lidl. Cominciamo ragazzi. E allora ragazzi, ecco quindi il tablet sul bancone con l'applicazione già aperta e quindi gli articoli già belli in vista. Come primo articolo troveremo la tagliatrice al plasma o taglierina al plasma al costo di 129 euro, quindi scontata, costava 139 euro. Ve l'ho recensita l'ultima volta che è uscita qualche settimana fa e dalle mie prove si è dimostrata funzionare perfettamente fino a spessori relativamente limitati. Il modello precedente, questo considerate che ha l'arco pilota, il modello precedente senza arco pilota era riuscito a tagliare anche spessori abbondanti. Ancora meglio sarà comportata ovviamente la versione performance che mi aveva prestato Claudio Russo per recensirla, che aveva addirittura il compressore incorporato. Questa non so, forse ho trovato un esemplare difettoso. Fatto sta che anche facendo degli incroci, degli intrecci tra utilizzo della massa, senza massa eccetera, comunque i risultati non sono mai cambiati, quindi in quel caso o era l'esemplare difettoso oppure la nuova versione, non so, sarà meno prestante del modello precedente. Comunque sia, taglia per spessori normali a livello hobbistico, secondo me va più che bene, ma considerate che eventualmente vi lascerò un link della Weldinger per poter trasformare, se avete il modello precedente, la vostra tagliatrice al plasma in tagliatrice al plasma con arco pilota. Allora, questo tipo di utensile serve per poter tagliare del metallo, anche l'alluminio eccetera, con delle forme articolate che altrimenti non potremmo ottenere con altri tipi di utensile. Ci permette quindi di eseguire dei cerchi, dei tagli in punti dove non arriveremmo con altri tipi di utensili, oltre alle forme particolari anche i punti difficilmente raggiungibili, perché la torcia, come vedete, ha delle dimensioni ridotte, quindi ci permette di raggiungere dei punti difficili. Questi sono gli accessori che troveremo all'interno della confezione, quindi il tubo per collegarla all'aria compressa, la pinza di massa e questa, anzi vi faccio vedere già da ora il set che mi è stato inviato da Weldinger. Questo permette di trasformare la vostra tagliatrice al plasma, la versione precedente, in tagliatrice al plasma con arco pilota, ma ne parleremo in futuro. Ma comunque io ve la faccio vedere così al volo, così almeno sapete che esiste, e se siete interessati andate a dare un'occhiata al link che lascerò nel primo commento e nella descrizione, assieme al link di questa recensione, sia dell'ultima versione che delle versioni precedenti. Avrà una corrente di taglio regolabile da 15 fino a 40 A, in dotazione quindi avremo 3 involucri del bruciatori, 3 elettrodi e il tubo flessibile per aria compressa con attacco rapido e distanziatore. Come tutti gli utensili della Parkside, quindi tutti quelli che vedrete in questo video, avrà 3 anni di garanzia. Ovviamente lo stesso giorno troveremo in vendita anche gli accessori per tagliatrice al plasma, solo che non so se in questo caso questi accessori sono stati messi come foto illustrativa, ma non fanno riferimento sicuramente all'ultima torcia che avete appena visto, perché questi sono gli accessori per la versione precedente. Quindi assicuratevi, guardate per bene, perché questo tipo di accessorio non dovrebbe essere compatibile con la torcia della tagliatrice al plasma con arco pilota. Costerà comunque 12,99 € e non è specificato quanti pezzi ci saranno all'interno, ma oltre a questo set di ricambi di elettrodi eccetera troveremo anche questo accessorio che serve per poter realizzare dei cerchi perfetti. Nella parte centrale c'è un magnete, in questo alloggiamento invece va inserita la torcia e poi facendolo ruotare possiamo realizzare delle forme perfettamente circolari. L'articolo successivo sarà invece la troncatrice circolare per metalli. Questa ci permette di tagliare il metallo semplicemente abbassando il corpo e quindi troncandolo, come si fa con le troncatrici per il legno, solo che questa monta un disco uguale a quello delle smerigliatrici angolari con 180 mm di diametro e permette quindi di realizzare dei tagli stringendo all'interno di questa morsa il tubolare che abbiamo necessità di tagliare, il tondino eccetera, e ci permette di tagliarlo anche con delle angolazioni fino a 45 gradi, solamente ruotandolo però in questo senso, non sarà possibile inclinarlo lateralmente. Anche di questo ho fatto una recensione e vi lascerò il link nel primo commento e nella descrizione. Avrà una potenza di 1280 watt, la mola da taglio per metallo appunto sarà
180 mm di diametro e sarà già montata. Troveremo anche due chiavi a brugola per poter cambiare il disco e il numero di giri nominale ovviamente a vuoto sarà di 7700 al minuto. La misura della filettatura centrale sarà M8 e la profondità di taglio in questo caso non varierà perché l'angolazione è solamente in questo senso, quindi taglierà sempre comunque 50 mm al massimo di profondità, ovviamente con disco nuovo. Sempre parlando di taglio di metallo, ma non solo, troviamo anche la smerigliatrice angolare a corrente elettrica, 29,99 €. Anche questa ve l'ho già recensita, non so se è la stessa versione che ho provato io, comunque sia, sono praticamente quasi tutte uguali, non riesco a leggere il codice, ma è una smerigliatrice angolare dotata anche di copertura che ci permette una rimozione rapida per poterla utilizzare sia con dischi da taglio che con dischi abrasivi. Avrà un'impugnatura regolabile su 3 posizioni e avrà la regolazione della velocità tramite una rotella. La velocità massima di questa smerigliatrice angolare sarà di 12.000 al minuto, invece quella minima sarà di 3.000 e il diametro del disco sarà di 125 mm. In dotazione troveremo anche una chiave per poter cambiare il disco e 2 spazzole di ricambio, quindi carboncini nel caso in cui dovessero usurarsi. Questi invece sono degli accessori che a Lidl non avevo mai visto, quindi mola a tazza diamantata, cioè questa di colore nero, quest'altra di colore rosso, costeranno 4,99 €, ipotizzo ciascuna, non so se nella confezione saranno comprese entrambe oppure è il prezzo riferito a una sola perché c'è scritto alla confezione ma non sappiamo all'interno della confezione quanto ce ne saranno. Quindi sarà compatibile con le comuni smerigliatrici angolari, sarà dotata di fori, quindi adatta anche con cappa di aspirazione e gli impieghi saranno pietra naturale, calcestruzzo, muratura massetti e colla per piastrelle. Dati tecnici: diametro 125 mm, foro 22-23 mm, massimo numero di giri 12.250. Ancora più avanti altri accessori sempre per smerigliatrice angolare ma che non avevo mai visto a Lidl. Quindi c'è questo accessorio, sembra un disco multimateriale, infatti ha questa finitura sul bordo che è simil diamantata e va bene per tagliare tutti quei materiali morbidi, anche il legno, ma plastica eccetera. Quindi vediamo il prossimo. Questo è particolare, questa sembra quasi una pialla, dovrebbe riuscire a levigare il legno in alcuni punti, ma sono comunque degli accessori che non ho mai utilizzato, sono sincero, quindi non so parlarvene. Questa ha una finitura simile alla grattugia per la frutta per i bambini quindi oppure per il formaggio, serve anche in questo caso a levigare il legno. E questo invece è un accessorio a vite che va collegato a quest'altro disco e quindi ci permette, avendo una superficie a velcro, di collegare i dischi abrasivi e costerà 4,99 € alla confezione. Andiamo ancora avanti, 7 accessori per smerigliatrice angolare. Anche in questo caso si tratta di dei dischi con una superficie abrasiva morbida. Questo permette di levigare senza essere troppo aggressivi. Li possiedo e li ho utilizzati tantissime volte, sinceramente ritengo che siano davvero molto utili. Questi invece sono dei dischi lamellari, hanno delle diverse colorazioni, quindi serviranno per diversi materiali, anche per il legno, ma soprattutto si utilizzano per il metallo, per rimuovere la ruggine, anche per rimuovere per esempio i cordoni di saldatura, quindi lisciarli. E qua ancora dischi abrasivi, si sono lasciati andare con i dischi abrasivi. Questo invece è un set di carta abrasiva per levigatrice o smerigliatrice, la chiamano in entrambi i modi, 2,49 € al set, e la troveremo con diversi tipi di grana, sia di forma circolare che appunto di forma triangolare e a delta. Quindi sicuramente nei prossimi giorni li troveremo in vendita anche questi accessori, infatti già qua troviamo qualche accenno. Questa è infatti la levigatrice a disco che vi ho recensito e ne possiedo ben 2 modelli, la prima versione e la seconda versione. Questa è quella che ritengo più comoda perché ha i comandi sulla parte superiore, quindi ci permette di accendere e spegnere direttamente con il dito dalla parte alta e regolare la velocità. Invece in una delle 2 versioni il tastino era lateralmente e sinceramente non veniva comodo come viene con questa, ed è molto pratica. Allora, su questa qualche meccanico l'ha comprata e si è lamentato che non è sufficiente a soddisfare le esigenze di un'officina, ma è una piccola levigatrice a disco, piccola, che serve per fare piccoli lavori. Ovviamente se voi cercate di levigare qualcosa di grosso, qualcosa che richieda uno sforzo effettivamente maggiore, non riesce a farlo, ma per tutti i lavori semplici io sono riuscito a lavorarci e a utilizzarla con piena soddisfazione. Guardiamo quest'altra, quindi levigatrice a mouse.
19,99 €, anche questa ve l'ho già recensita, vi lascerò pure il link, costerà appunto 19,99 € e all'interno della confezione troveremo il contenitore per la raccolta della polvere. Questa è la raccolta passiva, ma è possibile collegare anche l'aspirapolvere, quindi raccogliere tutta la polvere che si va formando. Infatti ci sarà un adattatore per l'aspiratore esterno, in 3 fogli di carta abrasiva di grana 80, 120 e 180, la potenza massima sarà 160 watt, quindi in linea con tutti questo tipo di utensili, queste le piegatrici a mouse, e il numero di oscillazioni sarà di 26.000 al minuto, ovviamente a vuoto, e il numero di giri invece 13.000. Ma andate a dare un'occhiata anche in questo caso alla mia recensione per vedere di cosa si tratta e come si comporta. Questo invece è un set pinza crimpatrice, anche questa formidabile ragazzi, ne ho una qua, una in casa, una in garage e una allo studio, perché sono davvero molto utili, riescono a risolvere tantissimi problemi perché vengono vendute anche con dei connettori tipo Fastom, non solo, che permettono di creare delle connessioni tra cavi elettrici, ma soprattutto grazie a questa pinza riusciamo prima a spellarli con molta precisione, dopodiché a chiudere questi Fastom. Certo, non è professionale, è una semplicissima pinza economica, con 10 € avrete tutto, incluso il cofanetto che di per sé ha un suo costo, quindi non pretendete di avere un prodotto che lavori come quelli professionali, però riesce a funzionare perfettamente e per un utilizzo sporadico, per tutte quelle occasioni nelle quali altrimenti dovremmo arrangiarci con pinze e pinzette oppure forbicine per spellare, rende il lavoro molto facile e molto pratico. Andate a guardare il video perché spiego tutto il suo funzionamento. Queste sono invece le pinze, un set di pinze regolabili autobloccanti, le pinze a scatto. Pure queste ve le ho recensite, me le avete viste utilizzare 1 milione di volte, sia quando ho saldato qualcosa per la realizzazione di alcuni progetti, che quando ho utilizzato queste pinze durante le recensioni delle saldatrici. E proprio in quelle occasioni tornano molto utili perché servono a tenere sia i pezzi fermi per evitare che si muovano, ma uniti fra di loro in una posizione che debba essere quella che poi appunto avrà il pezzo una volta saldato, ma anche poi per sollevare pezzi caldi, controllare eventualmente se sono venuti bene, eccetera. Si possono utilizzare per tantissimi scopi in realtà, anche per stringere dei tubi. Insomma, andate a vedere il video pure di questa perché per me sono molto importanti da avere nel laboratorio e risolvono tantissimi problemi. Costeranno 8,99 €, solitamente queste chiavi costano molto di più una singola chiave. Qual è il trucco? Che sono piccole, quindi se vi servono per dei lavoretti vanno bene, se vi servono per dei lavori più grossi possono non soddisfarvi al 100%. Tra l'altro, costando così poco sicuramente non sono robustissime, quindi utilizzatele per fare dei lavori che non siano quelli che vengono richiesti da pinze di questo tipo, ma di dimensioni più grandi. Usateli con parsimonia non perché si rompano, non mi si sono mai rotte, però il rischio c'è ovviamente perché non sono studiate per quel tipo di lavoro così esagerato. Questo invece è uno spray antiadesivo per saldatura. Allora ve lo dico subito, non so di preciso quale sia la differenza fra la versione Eco e la versione Profi. In teoria forse questa Eco dovrebbe essere a base di acqua, Eco ecologica, quindi penso che sia questa la differenza. Costerà comunque 2,49 €, sono molto efficaci per evitare che durante la saldatura, soprattutto con la saldatrice a filo continuo animato, tutti i pallini che si formano si vadano attaccando sulle superfici. Spruzzando questo prima della saldatura, poi semplicemente con una spazzolata si rimuovono con molta facilità. E questo invece è il compressore da 24 litri, tanto discusso, questo ve l'ho recensito pure, e allora costerà 119 €, prima ve lo descrivo poi vi faccio tutto il discorso su questo articolo. Tubo flessibile per aria compressa da 5 metri incluso nella confezione, così come il cavo di allacciamento lungo 3 metri, motore a 2 cilindri senza olio, a regolazione continua da 0 fino a 8 bar massimo, 2 manometri con scala in bar e in PSI, 2200 watt come potenza, la potenza allacciata 1,5 kW, capacità di aspirazione 257 litri al minuto, flusso effettivo in uscita a 7 bar, 80 litri al minuto. Quindi un piccolo compressore da avere nel laboratorio, soprattutto in tutte quelle circostanze nelle quali si abita ad esempio in un condominio o si ha un garage confinante con qualche appartamento, oppure si abbia appunto il box vicino a delle abitazioni, non si voglia dare eccessivo fastidio, oppure in tutte quelle situazioni nelle quali si hanno degli hobby, per esempio l'aerografia eccetera, quindi utilizzandolo in casa non si vuole infastidire il vicinato anche senza avere un'officina del fai da te, quindi dove si utilizzano effettivamente anche altri attrezzi rumorosi. Questo emette 68 decibel, dichiara 68 decibel, comunque nella mia recensione faccio vedere tutto il comportamento, il rumore che emette eccetera, però ha una piccola pecca, cioè significa che a volte capita che il compressore fatica a partire.
poi parte. Non mi è mai successo che non si sia avviato, però ultimamente mi è successo più volte che faticasse, quindi dovevo attaccare e staccare più volte l'accensione finché poi alla fine appunto non si avviasse. Durante questa fase di sforzo emette un rumore che intimorisce e fa un po' di cattivo odore, ma non prende fuoco, state tranquilli. Qualcuno ha suggerito di smontarlo, pulire i cilindri eccetera, ma se non avete dimestichezza con questo tipo di intervento evitate di smontarlo. Comunque sia, considerate che vi lascerò comunque un link di un compressore che sarà comunque molto più silenzioso, da 50 litri, che vi ho già recensito, che funziona molto bene, che è diventato attualmente il mio compressore ufficiale all'interno del mio laboratorio, che è davvero silenziosissimo. Ma andate a dare un'occhiata appunto a tutte le recensioni che vi lascerò nel link per poter vedere il tutto. Questo invece è un avvitatore a percussione ad aria compressa, venuto lo stesso giorno, ma non utilizzabile con questo compressore. Se avete un compressore con portata d'aria maggiore che funziona bene, che insomma riesca ad soddisfare la richiesta di questo tipo di utensile, allora va bene, altrimenti evitate di acquistarlo per utilizzarlo con quel compressore. Comunque sia, se affiancato appunto ad un buon compressore, riesce a svitare anche delle viti strette con molta forza. Questo invece è un piccolo avvolgitubo che ci permette effettivamente di trasportare l'aria compressa da un punto a un altro senza avere fili sparsi per il laboratorio, perché si riavvolge con facilità e quindi ci mantiene ordinato il laboratorio, ottenendo comunque lo stesso risultato. Il problema di questo tipo di avvolgitubo è che in alcune versioni purtroppo c'erano degli sfiati e insomma non erano proprio costruite benissimo, e invece sfogliando ancora, perché qualcuno si ferma alla prima immagine, dovete sfogliare ancora, troverete l'unità di manutenzione per aria compressa. E questo permette sia di regolare la pressione in uscita, che deve arrivare poi ai nostri attrezzi, che di rimuovere l'umidità. Infatti ci saranno dei serbatoi, uno serve appunto per la raccolta della condensa, l'altro invece serve per l'olio. Quindi, siccome descriverlo tutto viene difficile in questo modo, vi lascio il link anche in questo caso nel primo commento e nella descrizione, perché ve l'ho già recensito. Solo che il modello che ho recensito io aveva una filettatura come quella che vedete da questa parte, quindi qua è possibile avvitare questo connettore. Smontandolo nella versione che vi ho recensito c'era di nuovo la filettatura all'interno, sia da questa parte che da questa parte, quindi era possibile separarli e creare delle unità indipendenti. Invece nella versione nuova, non so se è questa oppure solo quella che ho provato successivamente, non era possibile farlo, quindi eventualmente verificate. Questa è la pistola sabbiatrice ad aria compressa, in questo caso pure ci sarebbe tantissimo da dire. Vi dico solo che non è l'utensile adatto da utilizzare in luoghi chiusi, e anche in questo caso è necessario avere una grande quantità di sabbia, perché non è comunque sabbia di mare, e che è necessario avere un buon compressore, oltre ad un sistema per raccogliere la sabbia ed eventualmente poterla riciclare. Sicuramente se non lo fate per lavoro non dovete togliere la ruggine da punti particolari, superfici particolari eccetera, conviene farlo con altri sistemi un pochettino più classici. Con questo diciamo non si risolve tantissimo, è più un complicarsi la vita che altro. Costerà comunque solo 14,99 €, quindi chi se la sente di fare la prova con un investimento minimo sicuramente si può togliere il dubbio. Questo è un altro set per compressore, composto come vedete da un manometro, una pistola con diversi tipi di finali e poi altri accessori per poter gonfiare canotti e quant'altro. 12,99 € tutto, la utilizzo da almeno 3 anni e non mi ha mai dato assolutamente nessun problema. Questo invece è un set di chiavi a bussola, sempre visto in vendita, mi ha sempre incuriosito, quindi ci sarà un cricchetto, un cacciavite con innesto esagonale, delle prolunghe che però noto che hanno anche la parte finale con la possibilità di utilizzarlo con un'angolazione fino a 10 gradi, quindi molto comodo. E ci sarà questa specie di espositore per poter mettere all'interno del laboratorio, quindi prendere agevolmente con molta rapidità tutto il contenuto. 22,99 €, saranno in acciaio al cromo vanadio e acciaio S2. Allora, saranno in vendita anche dei set di ganci multiuso, 12 pezzi a 14,99 €, quindi questi mi pare che li erano in vendita anche la settimana precedente, mi sa di sì, ed servono, come vedete da questa immagine, per appendere tutto quello che vogliamo all'interno dei nostri box e non solo. Anche queste chiavi stanno tornando di nuovo in vendita, ne hanno vendute un'infinità, io ho visto i cestoni pieni, dopo 2-3 giorni erano vuote, perché questo tipo di chiavi, ragazzi, io ho pubblicato il video praticamente spopolato come ho detto l'ultima volta, perché sono davvero comodissime, permettono di svitare delle viti con intagli particolari in situazioni particolari che altrimenti con altre chiavi non si potrebbero svitare.
quindi che forma triangolare, forma quadrata, delle viti a galletto, insomma tante situazioni particolari che solo questo tipo di chiave riesce a fare. Guardate che tipo di forma ha, particolarissima. Quest'altra invece è una chiave a bussola con diverse misure coassiali, sia a destra che a sinistra, ed è a cricchetto. Anche questa a cricchetto, comunque molto comode, costano poco, 8 euro, e in questo caso, come vi dicevo, vi risolvono tanti problemi. Questi sono degli accessori magnetici, quindi in questo caso sono un vassoietto per poter mettere all'interno la minuteria metallica. Tra l'altro i magneti permettono di utilizzarla su superfici metalliche a sua volta, quindi se stiamo lavorando per esempio su una scala metallica, che non sia ovviamente alluminio, possiamo mettere questo portaminuterie sulla struttura della scala e andare poggiando la minuteria sapendo che la stessa non cadrà. Sarà di diverse forme. Questa invece è un'astina telescopica e all'estremità è presente una calamita, quindi sarà possibile eventualmente raccogliere dadi, viti, rondelle che cadono all'interno del vano motore, all'interno di un tombino possiamo raccogliere delle chiavi, eccetera. Questo è uno specchietto di ispezione per poter vedere da sotto, per esempio, se ci sono perdite di olio oppure vedere qualcosa che è caduto. Possiamo riflettere dal basso verso l'alto e vedere punti che non riusciamo a raggiungere diversamente. Questo è un paranco sollevatore, costerà 89 euro, dotato di telecomando. Ci sarà anche un rullo di inversione, insomma ne abbiamo parlato in diverse letture dei volantini, quindi forza portante massima con senza rullo di inversione sarà da 250, oppure ovviamente si dimezzerà a 125 kg. L'altezza di sollevamento sarà 6 o 12 metri. La velocità di sollevamento, anche in questo caso in proporzione 4 metri 8 metri al minuto. La potenza sarà di 500 watt e in dotazione ci saranno anche le staffe per poterla montare su tubi a sezione rettangolare o su braccio inclinabile a sezione rettangolare. Questo invece è la telecamera endoscopica con display, pure questa ve l'ho recensita da pochissimo tempo. Per carità, funziona, costa 59 euro, quindi non possiamo pretendere chissà che cosa. Riesce a fare il suo, però non ha una risoluzione elevatissima, ma per tutte quelle situazioni nelle quali non abbiamo alternativa, con una cifra relativamente bassa riusciamo ad avere un dispositivo che ci permette di vedere in punti irraggiungibili. Quindi come in questo caso all'interno del vano motore, ma anche in ambito domestico, eccetera eccetera. Quindi andate a dare un'occhiata comunque alla recensione per vedere di cosa si tratta. Questo invece è il banco da lavoro, anche questo recensito, ragazzi, ne ho più di uno, sono eccezionali, 19,99 euro, hanno la possibilità di allargare e stringere due assi, gli stessi assi hanno dei fori che ci permettono di utilizzare diversi tipi di strumenti e quindi utilizzarle eventualmente come morsa per tenere fermi alcuni pezzi da lavorare. Sulla base ci sono dei fori per poter mettere cacciaviti e altri tipi di utensili. Tra l'altro si può ripiegare, quindi occupa pochissimo spazio, si può riporre con comodità. Andate a vedere pure in questo caso la recensione, addirittura in questo caso può portare fino a 150 kg, quello che ho recensito io portava fino a 120 o 130 kg. Mi ha sorretto, io peso super giù quel peso quindi riesce a sorreggermi senza problemi. Ancora più avanti troviamo misuratore a pinza o a penna. Questa è la pinza amperometrica, anche questa recensita, quindi andate a dare un'occhiata. Questo è semplicemente un tester, serve per verificare la tensione, la corrente eccetera. Su questo display verranno riportati tutti i valori, molto comodi all'interno del laboratorio, ma anche, ripeto, per ambito domestico, per controllare la carica delle batterie eccetera eccetera. Andate a dare un'occhiata perché ho recensito sia questo che questo. Questo invece è un rilevatore multifunzione, oppure da quest'altra parte un misuratore di umidità. Questo non l'ho mai utilizzato, è a contatto, all'interno ci sono due, ecco vedete, due chiodini e dovrebbe dare il valore dell'umidità che c'è per esempio sul legno, ma non l'ho mai utilizzato, non so parlarmene. Questo invece è un rilevatore per metalli e forse qualche altra cosa, perché ne ho provato più di uno, non mi hanno mai fatto impazzire come affidabilità. Quindi questo rilevatore multifunzione trova cavi elettrici, componenti edilizi metallici, le travi in legno e le cavità. Insomma, lasciano il tempo che trovano, non sono sicuramente affidabili al 100%. Volete provare? Provate, ma prima andate a dare un'occhiata alla mia recensione. Questo invece, ragazzi, è utilissimo. Questo è un misuratore digitale di profondità, profondimetro, come volete chiamarlo. Funziona come un calibro digitale, per capirci. Praticamente immaginate di avere qua al centro la lama della vostra sega circolare, questo è il piano di appoggio, e semplicemente alzando la lama potete vedere tramite il display di quanto vi state sollevando. Prima va tarato facendo combaciare, quindi poggiando questo su una base si abbassa quest'asta, quindi arriva a zero,
va azzerato come si fa con i calibri, dopodiché ogni volta che si alza per esempio la lama sapremo di quanto si è alzato, ma può servire anche per misurare alcuni spessori da replicare, può servire per tantissime misurazioni sia in altezza che in profondità. Infatti questa astina va messa nella parte posteriore, si incastra, e quindi possiamo misurare per esempio la profondità di una fresata per ripeterla con la nostra fresatrice. Davvero utilissima, io ne ho una della Cassù, è da tanto tempo che dico che devo recensirla, però non ho mai trovato il tempo, a volte mi è sfuggito, quindi comunque funzionano bene, sono davvero molto utili. Questo invece è un misuratore di inclinazione, un inclinometro, un goniometro digitale, che però va utilizzato per avere la differenza di inclinazione tra una superficie e un'altra, non è una livella, forse questa ha anche la funzione di livella in realtà, ma non è specificato, quindi non so dirvelo. Quindi va azzerata sulla superficie per esempio del banco sega e va messo poi sulla lama per vedere la differenza di angolo che c'è tra la superficie di appoggio del banco sega e la stessa lama. Anche se il banco sega, che è su una superficie regolare in esterno, la differenza di inclinazione che ci sarà tra il piano di lavoro e la lama sarà comunque sempre 90 gradi se avremo un'angolazione perfetta ad angolo retto. Costeranno 12,99 € ciascuno. Queste invece sono delle squadre da falegname, 7,99 €, ve le ho già recensite, ve ne ho parlato anche nell'ultima recensione del volantino. Ci sarà anche la livella multifunzione millimetrata, il goniometro, ragazzi, tantissime cose. Questo video sta durando una vita, proprio oggi che non sto benissimo. Comunque andate a dare un'occhiata anche a queste recensioni. Questo è un righello multiangolo scalimetro o squadra. Allora, la squadra, questa è eccezionale, ve l'ho già recensita, ragazzi, pure questo video ha avuto una marea di visualizzazioni, perché nasconde tantissime funzioni. Quindi andate a vedere come tutte le spiegazioni che faccio di questo tipo di utensile e scoprirete delle funzioni davvero incredibili. Costerà 4,99 €, è in materiale morbidissimo, se vi cade si piega l'angolo, quindi perde precisione, fate attenzione, trattatela bene, e tutto quello che vedete non è inciso ma è stampato, quindi anche se utilizzandola da diverso tempo effettivamente ancora i numeri sono tutti là, però se viene maltrattata, viene utilizzato qualche solvente, qualcosa per pulirla, possibilmente possono cancellarsi. Questo invece è un righello multiangolo che serve per copiare delle angolazioni, riportarle per esempio nel montaggio del parquet laminato eccetera, ma anche parquet normale, piastrelle. Si possono copiare gli angoli in cui va a fare battuta la piastrella e quindi riportare la stessa angolazione per eseguire i tagli. Ma eventualmente, se riesco, farò un video in cui spiego il tutto. Questi sono dei calzini da lavoro, nemmeno apro l'immagine. Questa è malta per riparazione per montaggi rapidi, sia in vasetto che in tubetto. Allora, l'avevo comprato perché ero convinto di dover fare chissà quali riparazioni, e ancora è sigillato perché non ho avuto il tempo di lavorarci. Costeranno 3,99 €, 300 ml oppure 1 kg, e non so nemmeno quale differenza ci sia fra i due prodotti. Questo è un nastro adesivo fluo, penso che sia sì, nastro telato, 2,49 €, colla istantanea, ve ne ho parlato più volte, è eccezionale, ogni volta che la trovo la compro, anche se ce l'ho, ragazzi, perché funziona meglio della colla Attack. Questi sono occhiali protettivi che invito chiunque a comprare, anche se non comprate questi della Parkside, ma utilizzate gli occhiali protettivi, perché se state facendo qualche lavoro, anche un semplice lavoro nel quale può venire proiettata qualcosa e vi finisce sull'occhio, vi fate male. Questo è l'avvitatore melanzana Parkside Me, già ve l'ho recensito, non mi è piaciuto sinceramente, costerà 29,99 €, quindi non costa carissimo, però alla stessa cifra si possono comprare avvitatori con prestazioni migliori, dotati di frizione meccanica eccetera. Comunque andate a vedere anche in questo caso il mio video e la mia recensione per sapere cosa ne penso, ma vi anticipo, ha solo 10 Nm, 4 volt come batteria, e il mandrino che stringe al massimo 10 mm, sicuramente è un piccolo avvitatorino e basta. L'aspirapolvere non l'ho mai provato. Questo invece mi incuriosisce. Penna per colla a caldo ricaricabile, e in questo caso anche il colore non mi dispiace. Andrà messo lo stick di colla nella parte posteriore e ipotizzo che avanzerà con qualche sistema elettronico che lo fa avanzare, perché non vedo alcun tasto da premere per forzare l'avanzamento, e serve per fare incollaggi di precisione, però costerà 22,99 €, è un po' caruccio. Comunque questi sono gli stick. Disapprovo con tutto me stesso questo colore melanzana della colla, va bene. Il nero invece può tornare utile in certe circostanze, questo glitterato pure per fare delle decorazioni, e questo che non capisco se sia bianco o sia trasparente, ma
Tra l'altro sto vedendo solo adesso che è da 7 mm. L'ultimo articolo invece saranno questi cacciaviti, sempre della Parkside Me, uno sfizio che ci si vuole passare avendo questa colorazione, e questo martello 4,99 €, che non vi dirò mai, ma possiedo. E allora ragazzi, abbiamo finito. Proprio oggi che non sono al 100% della forma, un volantino con un'infinità di articoli, e speriamo che non ci siano personalizzazioni in base alle regioni con altri utensili che non sono presenti sul volantino, perché a volte succede. Altrimenti chissà quanti articoli ci saranno poi sul volantino cartaceo. Spero che questo video vi sia piaciuto, anche se in forma diversa dai soliti volantini. Che caldo ragazzi, però spero di essere stato completo, non avervi annoiato, anzi avervi tenuto compagnia, e che questo video vi abbia fatto appunto piacere. Non mi rimane che ringraziarvi di aver visto questo video fino in fondo. Vi invito ad iscrivervi al mio canale, cliccate qua sulla campanella, scusate ma mi sta finendo il fiato, cliccate sulla campanella qua giù per attivare le notifiche e iscrivetevi, e ci vediamo a tutti i miei prossimi caricamenti. Ciao da Riccardo e a presto!